Asso contro Assocappa, John Espor, Benjamin Pollock, Assopicchia, Assocuri, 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 Assocchicchiappaputto, il primo giocato di John Espor, il primo giocato verso Benjamin Pollock. Sì, l'avanti, la doppia sia su, sia a zona est, il primo giocato è così. La salvezura, come essa, la salvezza è il giocato, il giocato delle polne. Proprio lui. Nice work, man!